quattro corte a testa, due minuti. Il mio flow non fa una piega a livello intellettuale, questo mi fa una sega nella vita, si chiama Idra. Ha iniziato da ragazzo analfabeta, capito nel mentre, ma fate occhio se no la prossima sai che non si comprende. Lui è un feticismo per le auto, hai iniziato rimorchiando, dai automaticamente. E la dita me l'hai messa, imbecille, che fa qui mi idiota, io ti batto, ne vuoi la prova sui quarti, alla layup te ne ho date così tanto che mi stupisce il fatto che abbia avuto il coraggio di presentarsi. E quando sono otto mi sono dimenticato, non rappo con sti spastici, rappa e fa così, perché è abituato a mettere i dildi sui tappetini elastici. Lo vedi che qua ti tocca, sembra che dopo sgroppa, vedi che tu hai la gobba, ma non perché bevi, ma quanto stai in ginocchia, ovvio che scendi in finocchia, bravo, se sei vegano, prendi la mia pannocchia, sai che andiamo, la tua tipa la scoppiamo, io sono romano, e le piacciono i salti in bocca. Sai che lo sa tutta la gente, io c'ho le tecniche perfette, tu alle batto rompi i microfoni, io rompo gli altri rapper. Lo sai com'è, imbecille, non fotti con me, sono un serial killer, il tuo rap è futile, la qualità non ce l'hai, prova a fare un altro record inutile. Bravo, parla di quello che non hai fatto tu, per questo sai che poi mi detesti, ma nei testi parlerei di te se una carriera ce l'avessi. E poi ci resti, ti spezzi, sai che il mio rap lo prezzi, lo paghi a prezzi, calciatore fallito, se l'avezzi. Onestamente non ho capito che cazzo vuoi, sì, quello che non ho fatto io, grazie al cazzo, mica tutti hanno il tempo di fare i mongoloi. Ma non faccio freestyle, a questi scarsi rompo gli arti. È così che va, quando vai alle battle impara a comportarti. A comportarmi, guarda che dicono che sono simpatico gli altri. Io non so che dire, tu ti sei fatto scopare da Peter Pan, infatti è un trama infantile. Non so che dire, vedi poi fai cisti tutte, mi sa che te ne sei fumato di buste. Questo piange, la vittoria non la tange, pensi che il fiume Gange ci fossero i pusher. No, pensavo che ci fosse la tua salma in riva al fiume, col tuo cadavere in coma. Magari mi fai parlare, non fai urlare qualche altra persona. Sei zitto, coglione, stai a vedere. Tu sei simpatico, buona. Anche Charles Manson era una brava persona. Prendi, e quando dici che spacchi io chiedo da che pulpito, dimmi se è giusto, per questo poi compare, non è colpa mia se la gente tu non fa urlare, per questo io ne dubito, stupido, vedi, guarda che dicendo così hai insultato il pubblico. Il pubblico? No, ho insultato te, perché se un mongoloide fai così dovresti crescere, quando ti sei abbassato i pantaloni al Tyson abbiamo visto la nullità che confermi di essere. Ops, hai perso il tempo, forse dovresti impegnarmi. Mi sono tirato giù i pantaloni, tu stavi a segarti. Dietro le quinte c'era anche tua mamma. Non è tu, guarda che parla, avanza. Questo che fare è fama solo di ignoranza. Vedi poi che fare, si vedono i tuoi amici. Che dici? Batto il di stile, non sul personale. Sul personale? Ma se stiamo facendo freestyle normale, quindi cazzo vuoi con rap? Mi stavo segando quando ho visto la tua battle, perché la stavo ascoltando con davanti Pornhub. Cosa cazzo vuoi che ti dica? E stai zitto, posso segarmi quanto voglio nella mia vita. Quindi ricapitoliamo, casa di Tetua, figlio non dichiarato di Tetua, fate voi, è un test del DNA. Ma è vero, ha iniziato prima? Ha iniziato lui, inizia io. 2 minuti, dai, con quella contenta.
Preppo sempre sul sample, dovresti fare come me, prendimi da esempio. Sei andato nella casa di Tedua col suo figlio non riconosciuto, pensavi era la stanza dello spirito e del tempo. Ci sta, vedi che ti saluto, al massimo sei il figlio ma mai riconosciuto. Vedi che ci riesco, al massimo vai a casa, giuro sono tuo figlio, come te vado fuori tempo. Vai fuori tempo, vorresti battermi, you wanna battermi ma non c'è verso. Sei il figlio non riconosciuto di Tedua, c'era pure il test, l'ha fatto per tempo perso. Pensi che Tedua abbia inventato i tre quarti? Non sai che farci, è una storia vera. Non è casa di Tedua, la cosa ti tedia. No, non me ne frega. Vuoi dire quello che cazzo vuoi, brutta sega? Non sai com'è tutto fallito? Il test del DNA a casa di Tedua era tuo, era abortito. Ma sei fuori tempo e stai talmente al CERT che fai il test del DNA e ci pisci dentro. Io non è che faccio e vedi che fare. Hai conosciuto tuo padre, ora manca solo tua madre. No, l'ho conosciuta adesso, piacere. Puoi portare a correre, non lo stai a vedere. E zitto, brutta mezza sega, faccio il rap. E mio padre Tedua l'ha confermato il test. Sì, però che sei sfigato. E se io sono tua madre, fatti due domande sul perché t'ho abbandonato. Ma no, ma questa impari ad andare a tempo. Lo so perché mi hai abbandonato. Non volevi che tuo figlio crescesse sfigato. Lo sai com'è, brutta sega. Almeno mi son fatto i soldi, mi hai abbandonato a casa di Tedua. Vedi che ti brucio ma come l'arsenico. Sei figlio non riconosciuto, speri che ti riconoscessero. Che mi riconoscessero, ancora che parli dovresti stare zitto, brutto coglione. Sei figlio illegittimo di Tedua e sul test del DNA c'era scritto no dai, per favore. Sei il figlio di Tedua e nel culo cerchi la salsa wasabi. Sì, l'ho trovata ma nel tuo deficiente. Lo sai com'è, lo sa tutta la gente. Sei troppo deficiente. Hai fatto la corrente col test del DNA al posto del tester. Al posto del tester e ci sta. Al massimo vedi che non sai manco cos'è il DNA. Per questo vedi che al vertice anche tuo padre fai girare le palle il DNA. Palle a eliche. Palle a eliche. Ogni tua rima è una cazzata. Cazzo fai con la mano rigirata? Tu sei un cazzo di test del DNA, hai una test di serie non dichiarata. Ci sta, vedi che poi ne abusa. Cazzo faccio con la mano, va di moda, hai perso, scusa. Massimo vedi, con Tedua era una casa chiusa. Stai zitto coglione, non me ne frega un cazzo di quando fai le rime. Tu vali quanto un mio test. Ops, ho dimenticato di mettere Icolo alla fine. Fatto che vado, vedi che nel circondariato tu hai il commissariato. Tu che sei sfigato, il figlio di Tedua non riconosciuto. Non se ne sei andato, ti sei segato nello scantinato. Sì, mi sono segato nello scantinato, m'hanno scamato. Ma non me ne è fottuto un cazzo, me ne sono fregato. La situazione è questa, faccio merda molesta, sto scemo, l'ho massacrato. Sì, ma non hai seguito l'argomento. Questo è il bello, non sapevo avesse un altro difetto oltre il tempo. Per questo vedi, poi l'ammetto e vedi che poi regola. Sfidi, vedi BLK a Genova. Mike Scrauzo. Sono loro o non sono loro? Certo che sono loro. Irene Ludovica, le meline.